l'Apostolo Pietro Let's see what Apostle Peter said. nella sua prima lettera, nel capitolo 3, versetto 15. As 1 Peter said in 1 Peter 3:15. È scritto così: abbiate nel vostro cuore un santo timore di Cristo il Signore, He says that you should have in your heart a very reverence for the Lord, pronti sempre a rispondere a vostra difesa a chiunque vi domanda la ragione della speranza che è in voi. and be ever ready to give an apologia, something that would conquer what others would ask you about your faith in Christ, Con dolcezza e rispetto, but with gentleness and respect, avendo buona coscienza. having a good conscience. Qua l'Apostolo Pietro Here the Apostle Peter, dice che ognuno di noi that any one of us deve essere in grado should be able di rispondere to respond con dolcezza with gentleness e rispetto, and with respect, come già abbiamo sentito in as questa we have mattina. already heard this morning. Perché, fratelli e sorelle, This is because, brothers and sisters, quando io sono arrivato in Italia when I arrived in Italy, e hanno capito subito che io sono un cristiano, and they understood immediately that I was a Christian, perché ho una fede pubblica, because I have a public faith demonstration. mi hanno chiesto: ma per te che cosa è Maria? Come voi vi rivolgete a Maria? One of the daunting questions they asked me was, who is Mary to you? Why is Mary in your life? E in questo senso In this sense, noi non dobbiamo andare a combattere. we shouldn't really go with a confrontational approach. Non è un combattimento. It's not a combatment. It is not a war. Attenzione. Capisco l'attenzione. Noi non dobbiamo vedere quelli che non hanno la stessa fede come nostri nemici, We shouldn't see the people who aren't yet Christians as our enemies, ma come persone che hanno bisogno di conoscere la verità. but as people who would need to know the truth in Jesus Christ. Perché Gesù ha detto: conoscerete la verità Because e la Jesus said you will verità get to vi know farà the liberi. truth, and then the truth will set you free. Allora noi dobbiamo, fratelli e sorelle, So we as brothers and sisters, we should, con l'aiuto di Dio, with the help of the Holy con Spirit, la preghiera, with prayers, con la unzione dello Spirito, with the unction of the Holy Spirit, ma anche con la conoscenza biblica e storica, but also with the fundamental knowledge of the biblical scriptures, avere le risposte to have the response ever ready a dare a queste persone to give to these people che chiedono la ragione della nostra who fede. ask us about why do we really worship God. Prima di cominciare a parlare, Even before we start to talk about this, voglio dare gloria a Dio con tutto il cuore in questa mattina, I would want to give glory to God for what happened this morning. perché quello che ho visto qui, Because what I saw this morning, ho visto una chiesa che vuole essere equilibrata, I saw a church who is in the run to become in the power with others. una chiesa che riconosce la totale dipendenza dallo Spirito Santo, And a church who is always and always ready to depend on the Spirit of God. ma anche una chiesa che ha dottore nella parola. And also a church who has people who are doctors of the law in the church. Non possiamo avere un disequilibrio, We can't have quack people in the church. devono andare insieme. We need to go together. In Atti degli Apostoli, capitolo 13, versetto 1, Acts chapter 3 from the verse 1, c'è scritto che là c'erano profeti it says that there would be prophets e dottore. and also doctors. E gloria a Dio che nella chiesa di Pentecoste And glory to God in the church of Pentecost. abbiamo apostoli, We have apostles, abbiamo evangelisti, we have evangelists, profeti, we have prophets, ma ho sentito anche i and dottori we also oggi have portare doctors la of the parola law di here. Dio. Good. Bene, adesso partiamo un po' sul cattolicesimo e poi Now we would move on to Catholicism. vediamo se riesco a parlare un po' come confrontare il dogma del purgatorio, And then we would want to know how we can strictly confront the concept of purgatory, la mariolatria, the manotria, il papato the papato, which is the papacy, e i libri apocrifi. and then the apocryphal books. Bene, la Chiesa Cattolica sostiene The church of the Catholic Church, or the Catholic Church sustains this or maintains this truth, che loro sono la continuazione della Chiesa primitiva. that they are proudly the continuation of the primitive church. Se tu dici, ma quando siete nati?
when you ask them, when were you born? When did you come into existence? Diranno nel giorno della Pentecoste. They will tell you that on the very day Pentecost came alive. Ma la verità non è stata così. But the truth isn't that. Perché quando la Chiesa è stata, diciamo, inaugurata nel giorno della Pentecoste, This is because when the church was inaugurated on the day of Pentecost, lì lo Spirito Santo ha fatto che quei fratelli e sorelle, gli apostoli, the Spirit of God came upon the people we would call brothers and sisters. rimanessero fedeli alle scritture e agli insegnamenti che hanno ricevuti da And Gesù. these apostles became truthful to what was written. Il Signore ha chiamato anche l'apostolo Paolo And God also called the Apostle Paul per gettare le grandi fondamenta della dottrina cristiana. to shake and move around the fundamentals of the Christian faith. Paolo è stato l'apostolo che più ha parlato della resurrezione. And as we know, Apostle Paul was the one that really spoke extensively about the resurrection. È Paolo che ha scritto in 1 Tessalonicesi capitolo 4 And as he said in the first Thessalonica, sul rapimento della Chiesa. about the taking away of the Io Christians. voglio lodare Dio in questa mattina I would want to thank God this morning che ha preso Paolo che era il più grande persecutore that he took Paul, who was the greatest persecutor, e lo ha fatto diventare il più grande difensore and della then he fede. transformed him to become the greatest defender of the faith. Soltanto Dio può fare Only questo. God can do such a thing. È in questo Dio che noi And this crediamo. God is with us today. Però gli apostoli furono, But these apostles morirono they died. e la Chiesa cominciò ad andare avanti senza gli apostoli. And the church continually went on without these original apostles. Abbiamo avuto fratelli fedeli come Policarpo. Okay, we had very faithful brothers like Polycarp. Policarpo è stato ucciso, Polycarp was killed, è stato actually. bruciato vivo Polycarp was really bent on a perché stake hanno chiesto a lui di rinnegare il Signore. because they asked him that Polycarp, renegade your faith in God and we'll let you live. Ma lui ha detto non posso rinnegarlo perché fino adesso ha fatto soltanto il bene a me. But then he said fiercely that I wouldn't renegade my Savior because he has already kept me alive up until now. I primi 300 anni della Chiesa The first 300 years of the church history, possiamo dire che soltanto i cristiani fedeli erano rimasti. we can only say that only faithful Christians were alive. Perché fino all'anno 306 la Chiesa è stata persecutata. Because up until 300 years of the church history, Christians were vehemently persecuted. Sono stati 8 gli imperatori, quelli più feroci. There were about 8 emperors who were very, very fierce. Nerone, Domiciano, Traiano, Marco Aurelio, Sétimo Severo, Décio, Valeriano, Dioclesiano hanno persecutato la Chiesa. Emperors such as Emperor Nero, Empress Marcus Aurelius, and the many of them were people that fiercely went against Christianism. Allora essere cristiano And so being a Christian at that time è essere anche pronto a morire. was also a testament to say, I want to die freely of charge. In quei tempi In those times, nessuno scherzava di essere credenti. nobody would dare repeat or would dare claim that he was a Christian. Veramente essere cristiano era prendere la croce e seguire Cristo. And it was in real terms that to be a Christian was to take up a cross and follow Christ. È stato Nerone a mandare uccidere Pietro e Paolo. It was Emperor Nero who really auctioned for the death of Peter and Paul. È stato Domiciano a mandare Giovanni nell'isola di Patmos. Emperor Domitian sent Apostle John into the island of Patmos. È stato anche Domiciano che ha messo il nostro fratello Antipa, quello che è scritto in Apocalisse capitolo 2, versetto 13. It was still this emperor who really executed this Antipa, who was one of those who wrote the book of Revelations too. Dentro il bue di bronzo. And then he Non laid so se this abbiamo la apostle into a fotografia. boiling butter or a boiling oil. Affinché lui rinnegasse Gesù Cristo. And he was doing all these things so that the person would renegade Christ. Eccoli lì c'è la illustrazione di come il nostro fratello Antipa di Apocalisse 2, 13 è stato ucciso. This is how a vivid description of how Antipa was killed. Perché Antipa non ha accettato a piegarsi davanti a Domiciano. All because he refused to come down or to give honor to the emperor at that time. Morirono ma non rinnegarono la fede. They all died, but they never renegated their hope in Christ. E questo va avanti fino all'anno 305. And this insurrection went on up until the year 300. Nell'anno 306 viene al trono Costantino. In the year 306, Constantine comes into power. E Costantino ha dato un'apertura alla Chiesa perseguitata. And then Constantine gave an opening, which
which allowed the church of God to flourish. Nell'anno 312-313 ha fatto l'editto di Milano, Between 312 and 315, there was an alliance which happened in the place called Milan, il quale dava una certa tranquillità ai cristiani. which gave some sort of breathing space for Christians who also worship their Lord in the open square. Nel IV secolo, In the fourth medieval, tramite l'imperatore Teodosio I, always with this emperor called Theodorus, la Chiesa divenne religione ufficiale dell'impero. the church became the official religion of the empire. E qua nasce il problema. And from here became a melting pot of so many problems. Perché mentre c'era la persecuzione, Whilst there were persecutions in the olden times, soltanto i fedeli sono rimasti. only the loyal ones were alive. Ma quando la religione è diventato parte dello Stato, When there became a politicization of the religion, uno andava in chiesa everybody could go to church senza aver avuto la nuova nascita. without having any rebirth experience. Andava in chiesa perché c'era anche l'imperatore. And you could go to church because there was the emperor who was himself over there. E allora sono andati lì tante persone senza essere nate di nuovo. So many people kissed that particular kind of canvassing without knowing any truth from God. E questi hanno portato tante riti pagani. And these people who never had any rebirth experience also brought into it more carnality. Hanno cominciato a accendere le candele. They started burning candles, as we all know. Mentre Gesù ha detto voi siete la luce del mondo. As Christ himself said that you yourself are the lights of the world. Hanno cominciato a pregare per i morti. They started praying for the dead. Quando la Bibbia dice in Ebrei 9:27 che dopo la morte c'è il giudizio. Whilst the Bible expressly says that after death we only have judgment. Noi dobbiamo timbrare il nostro passaporto mentre siamo qui. That we need to have our passports printed whilst we are here. Dopo che siamo morti, After we are dead, dopo che vestiamo il pigiama di legno, after we are being burnt into ashes, non c'è più nulla da fare. there is nothing to be done. O mettiamoci d'accordo con il Signore qui, Or it's either we come into terms with what God is doing here, perché dopo la messa di settimo giorni because as we would say at the seventh day or the seventh Sabbath, non cambierà il nostro destino. nothing will really happen if we die about our destiny. Hanno cominciato a insegnare They started teaching. che Maria They started teaching that Mary, è stata nata senza peccato. that is, Mary was born without conceptual sin. Ecco, e questo, fratelli e sorelle, va a scontrarsi con la parola di Dio. And this, brothers and sisters, goes quote and unquote or boot to boot against what the word of God says. Perché nella lettera ai Romani, capitolo 3, versetto 23, Because in Romans chapter 3, the verse 23, Paolo l'apostolo dice che tutti hanno peccato Apostle Paul says that everybody has sinned e sono privi della gloria di and Dio. we all have fallen short of the glory of In God. Romani capitolo 5, versetto 12, Romans 5:12. perciò come per mezzo di un solo uomo il peccato è entrato nel mondo e per mezzo del peccato la morte, così la morte è passata su tutti gli uomini perché tutti hanno peccato. He says, as by one man sin entered into the world, and so through one man then sin will then be elucidated. Allora quando ci chiedono riguardo alla il fatto che Maria è nata senza peccato, So if they come up with this concept that Mary was born without sin, con amore e rispetto, with love and with respect, dobbiamo invitare loro a leggere questi we versi need to invite them to come and read the scriptures again. e dimostrare a loro che soltanto uno è nato senza peccato. To let them know that only one person was born without sin and without any guilt. Il suo nome è Gesù And his Cristo, name is Jesus Christ. Re del Re, Signore del He is the Lord Signore. of Lords and He is the King of Kings. Bene, Good. nell'anno 431 dopo Cristo In the year 432 after Christ, hanno cominciato a dichiarare che Maria è la madre di Dio. there was a constant and repudiative declaration that Mary is the mother of Jesus. Maria era madre di Gesù uomo, Mary was the mother of Jesus in the human form. perché come uomo Because as a human,
ha avuto bisogno di una madre. He needed to have had a mother. It's impossible for him to be without a mother. Ma come Dio che But lui era as e è, God as he says to be, non poteva avere un padre umano. he couldn't have had an earthly father. Perché prima che Giuseppe e Maria fossero concepiti, Because up until when Joseph and Mary had any conception, Gesù già esisteva. Jesus was already existing. È un mistero questo. It is a mystery. È un mistero. It is a real mystery. Perché Maria Because Mary, ha generato Gesù he gave birth to Jesus tramite la azione dello Spirito through the Santo. unction of the Holy Ha Spirit. generato lui nel suo grembo. He kept Jesus in his womb. in her Però womb. lui già esisteva prima. But Jesus existed pre-Mary. Giovanni 1:1 dice nel principio era il verbo. As John 1:1 will say that in the beginning God was. Il verbo stava con Dio. And then the word was with God. Il verbo era Dio. And then the word was actually God. Penso che dovrò ritornare qui a Bergamo. I think I should come to Bergamo again. Grazie per queste mezz'ore. Thank you so much for these 30 Sono minutes. alla vostra disposizione, che Dio vi benedica. Amen. Amen. I'm at your available. Ma aspetta, è 10 minuti? Io pensavo che era 10 secondi. Andiamo avanti. Andiamo, dai. Oh, Amen. gloria! Amen. Gloria a Dio. Glory be to God. Poi, fratelli e sorelle, qui c'è un argomento molto importante. Brothers and sisters, there is a very huge discussion here. Il fatto The fact that che la Chiesa Cattolica, the Catholic Church, e qui non so se abbiamo dei amici, I don't know if they are friends Cattolici. or advocates of this church here. noi non siamo qui per offendervi. Our mission here is not to offend. Noi stiamo soltanto facendovi conoscere la verità. We are only giving you a leeway into the truth. Se ci sono in mezzo a noi, sappiate che noi vi amiamo. If there is anyone amongst us, please know that we love you from the depths of our hearts. Ecco, però la Chiesa ha cominciato a dichiarare But the Catholic Church started to declare che Maria, essendo la madre di Gesù, that Mary, inferently becoming the mother of Jesus, aveva una certa, influenza su di lui. had some sort of influence or impact on Jesus. Ma il Signore Gesù ha sempre lasciato chiaro But Jesus always left it clear cut che lui era venuto qui con un compito già determinato that per he came lui onto this earth with a very pristine work to do. e che lei è stata soltanto l'istrumento che Dio ha usato per portare lui nel mondo. And Mary was only the instrument through which Jesus came onto this earth. C'è molta sottilezza al fatto di chiamare Maria come mediatrice. It is quite sublime in calling Mary as the mediator between us and Jesus. Perché se chiamiamo Maria di mediatrice, If we nominate Mary as a mediator, una che ascolta le preghiere e porta al Signore, someone who then listens to our prayers and then he presents it in front of Jesus, tra le linee in between the lines, hanno dato a lei they are giving to Mary anche gli attributi che appartengono soltanto alla Trinità. a certain sort of divinity which only is given to the community of the Trinity. Per esempio, se una persona là nel Giappone Because if somebody is in Japan prega a Maria and he prays to Mary, e lei, secondo loro, ascolta, and based on what they think, Mary listens to them, vuol dire che anche lei è onnipresente per essere in Giappone. which means that Mary in and of herself is also omnipresent because she can listen to somebody in different parts of the world. Se uno qui in Italia In somebody in Italy chiede a Maria qualcosa, asks Mary something, vuol dire che Maria è onnipresente. it also means that Mary is omnipresent. Questo è molto sottile, This is quite sublime perché stiamo attribuendo a Maria because there is a certain sort of an attribution, attributi che appartengono soltanto al Padre, il Figlio e lo a Spirito certain sort Santo. of divinity to the Trinity of the community. Il Padre è onnipresente. And in reality, they are trying to give him that particular kind of E attribute. dobbiamo insegnare questo ai nostri fratelli e sorelle, che il Padre è onnisciente, And we need to know that only the Father is omnipresent, che il Padre è that the onnipotente, Father is omnipotent, il Figlio è the onnipotente, Son is omnipotent, il Figlio è onnisciente, the Son is il omniscient, Figlio è the Son onnipresente. is omnipresent. È così onnipresente che è qui in mezzo a noi in And questo so if he's pomeriggio. omnipresent, he's also here with us. Lo Spirito Santo è
The onipotente. Holy Spirit, the same thing, he is also omnipresent. Per generare Gesù, To be able to generate Jesus, Luca scrive what Lucas said was this, che l'angelo ha detto così a Maria: that the angel said thus to Mary, la potenza di Dio scenderà su di te, that you would receive force from on the on lo high. Spirito Santo And then the farà Holy Spirit, generare dentro di te he would tabernacle over you. colui che nascerà e salverà il And then mondo. from there, the experience will be a birth. Lo Spirito Santo è onnisciente The Spirit of God is omnipresent. e è anche And he's onnipresente. also omniscient. Vedi quanta sottilezza c'è Let's questo. see how sublime this Poi- declaration is. L'Apostolo Paolo And then Apostle Paul, in 1 Timoteo capitolo 2 versetto 5 1 Timothy chapter 2, the verse 5. dice che tra Dio e l'uomo, He says, between God and man, tra Dio e me, between the divinity and the humanity, tra Dio e te, between God and yourself, tra Dio e gli between apostoli, God and all the apostles, c'è soltanto un there mediatore. is only one Il mediator. suo nome qual è? And what is Il his suo name? nome qual è? Il suo nome qual è? Jesus. Jesus. Nell'anno di 1950 In the year 1950, il Papa Pio XII Papa the 12th, ha detto che Maria he made a statement. He said, Mary, è stata assunta in cielo. he said, Mary was called up into the skies. Attenzione, Please, let's be careful here. in corpo e anima. She was called up into heaven, body and flesh. Ma Paolo l'Apostolo But Apostle Paul, dice che carne e sangue he says that flesh and blood non può cannot. e qui impariamo un'altra cosa, And so here we get to learn something new. che per la Chiesa Cattolica, That for the Catholic Church, anche se loro hanno 7 libri più di noi, even though they have 7 different books, danno più valore they give more epitome. They give more priority alla tradizione to the translation. che è a parola di Dio. They give more priority to the translations more than the scriptures. Mentre per noi, Whilst for us, quello che conta with the most important thing è la parola di Dio. is the word of È la God. parola di Dio. Is the word of È la God. parola di Is the Dio. word of Gloria a God. Dio. Glory be to God. Paolo dice, Apostle Paul says in 1 Corinzi capitolo 15 versetto 50, in 1 Corinthians chapter 5 the verse 1, che carne e sangue non possono ereditare il reino dei cieli. that the flesh and body wouldn't be able to inherit the kingdom of God. Poi in 1 Tessalonicesi capitolo 4 versetto 15 e 16, 1 Thessalonica from chapter Lui 4 the dice- verse 15. lui dice così: He says thus. la trona suonerà, He says that the trumpet will sound. i morti in Cristo He says the dead in Christ, resusciteranno per prima they will resurrect first. e poi noi And we saremo trasformati will be transformed. e saliremo And we insieme will al also vedere il rise Signore up nel to see cielo. the glory of God. Gloria a Dio. Glory be to God. Poi, fratelli e sorelle, Brothers and sisters, voglio leggere per voi I would like to read to you come Gesù as Jesus ha subito tagliato strictly and evidently, questo voler innalzare Maria as Jesus strictly took out every evidence of Mary oltre a quello che era il suo ruolo. above what was her primary role. Un giorno Gesù ha predicato tantissimo, One day Jesus prayed quite a lot. ha fatto miracoli, He did so many miracles. ha fatto tante cose che solo lui sa He fare. did so many things only he E, could do. e lì, in mezzo a quella folla, And in the midst of the people, in the multitudes, c'era una donna there was a woman che non è riuscito a trattenersi who couldn't hold herself up. e ha detto così: And he said this. beato il grembo che ti portò e le mamelle che tu ti hai polpasti. And the woman out of exaggeration aspetta says, yes, good, thank you. Aspetta che leggo meglio. Okay, good. Beato il grembo che ti portò He says that glory or blessed be the womb that held you e le mamelle che tu polpasti. and the breast that you fed on.
Questo era subito una innostazione a Maria. This was some sort of a veneration unto the mother of Jesus, who is Ha detto, Mary. beata la donna nel quale grembo tu sei stato He says, generato, blessed be the woman who actually kept you 9 months. e il seno, le mamelle, il quale tu si hai allattato. And the beautiful breast that gave you milk. Sentite la risposta di And let's Gesù. hear the response from Jesus. Nel Vangelo di Luca, capitolo 11, versetto 27 e Luca 11 28. gives us an intro into that. Beati piuttosto He says that blessed be. quelli che ascoltano la parola di Dio. Rather, blessed be those who listen e to la the word osservano. of Gloria. God. Fratelli e sorelle, Brothers and sisters, c'è tanto da dire, c'è il purgatorio, I have c'è many things to say about even the purgatory. chissà un'altra occasione. If God wills us another occasion, Io non voglio scoppiare il tempo già nella prima partecipazione. I wouldn't want to go overboard even in the first call. Grazie, grazie. Thank you so much. Thank you so much. Thank you.